Quale preferiresti tra questi due? Avere il gruppo di amici leghisti o vegani? Leghisti, ma perché secondo me mi sanno divertire meglio dei vegani. Sì, capivano a tranza, un po' del genere. Il chiavage, adesso siamo al chiavage, ma si potrà dire che non è normale quello che sta emergendo dall'inchiesta di Milano della procura, escort, sesso, calciatori, 70 calciatori coinvolti, e guardate, io non lo so, forse qualcuno dirà sei moralista, sei bacchettone. Sì, sono moralista e sono bacchettone, se significa che non è normale vedere che è considerato così il sesso a pagamento, le ragazze, 3.000 euro a notte. Ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States. Vitto, voglio farti una confessione. Sono fascista. Grandissimo Giorgio che hai bombardato quegli schifosi iracheni. Ma che cazzo stai dicendo? Sono collegato da Tel Aviv, lo Stato di Israele. Vitto, ma com'è il tempo a Leopoli? Sì, c'è chiunque nella vita non ha mai sognato di almeno una volta di andare a trans. I nostri valori da mantenere. La libertà, la figa e i piedini. Questo è proprio un mondo al contrario. 10 condanne per diffamazione. Cancellate il programma! No. Ma adesso non da su Radio Libertà. I barbari eleganti! Buonasera a tutti e benvenuti a una nuova puntata dei Barbari Eleganti qui su Radio Libertà, lunedì 4 maggio. Le presentazioni magari le facciamo dopo perché se no ci mettiamo una vita, visto che oggi siamo in 4 e oltre ai soliti Marco e Vittorio, ovvero Marco, il cugino Vittorio, ci sono anche Carletto, buonasera, ed è tornato a trovarci il berbero elegante Wail, buonasera. Buonasera, stasera un po' meno elegante del solito, però lo sono nello spirito. Lo è nello spirito. Allora, in questo primo blocco abbiamo un ospite d'onore collegato al telefono, se è già collegato. È tornato a trovarci Nathan Greppi, come era venuto l'anno scorso, mi pare, Nathan, se ti ricordi. Buonasera, a presentare il libro precedente. Quest'anno sei venuto a presentare l'ultimo libro. Ciao a tutti, grazie mille per l'invito. Ciao, come stai? Sto bene, grazie. Voi invece? Non c'è male. Allora, che libro ci vuoi presentare questa volta? Qual è la tua ultima fatica letteraria? Beh, io ho pubblicato ad aprile un nuovo libro chiamato Fact Checking su Israele, l'altra faccia della storia, pubblicato dalla casa editrice Lindau, e è un libro a cui ho lavorato per quasi un anno, ma che la sua genesi ha inizio poco dopo il 7 ottobre, che avevo iniziato a raccogliere tutta una serie di fake news e luoghi comuni, falsità che circolavano su Israele, sulla guerra in corso, anche sulla storia di Israele, degli ebrei, e dopo averli raccolti a decine in una tabella Excel ho deciso di farci un libro, sistemandolo un po', suddividendo le varie fake news e le varie falsità in varie categorie, tra quelle legate più all'ambito complottista, quelle più legate all'ambito storico, quelle legate a quelli che io chiamo i falsi idoli. Per falsi idoli intendo tutte quelle istituzioni internazionali come l'ONU o Amnesty International, che sono viste spesso come fonti imparziali e infallibili, quando, se gratti la superficie, ci sono dietro corruzione, gruppi di interesse che spesso fanno il bello e il cattivo tempo. Molto bene, Nathan, volevo farti una domanda appunto più nello specifico sul libro. Quali sono un po' i luoghi comuni che di più hai trovato sulla questione appunto magari del conflitto, oppure sulla storia di Israele o della sua nascita, o dato che molte volte c'è tanta gente non preparata, che non ha studiato e che non conosce appunto la storia della nascita dello Stato ebraico, questo conflitto con i palestinesi. E che ci tieni in particolare a smentire. Beh, la lista è bella lunga. Se dovessi sceglierne quelle più importanti, sarebbero ad esempio l'accusa di apartheid che spesso viene rivolta a Israele, nonostante in Israele ci sia un 21% di cittadini arabi che
hanno i loro rappresentanti eletti nella Knesset, il Parlamento. Pensate che solo nel 2022, alle ultime elezioni che ci sono state, su 120 seggi in Parlamento sono stati eletti 10 deputati arabi, e nel Sudafrica dell'apartheid i neri non avevano questi diritti. Oppure, non so, il fatto che spesso si dica che Gesù era palestinese, che anche gente come Crozza, Iacchetti o Scanzi che dicono così in TV o sui social, dimenticando che Gesù era ebreo e che la parola Palestina è stata coniata dai Romani nel 135 d.C., quindi un bel po' dopo la nascita di Gesù, che viene veicolata per prestare il fianco a una certa narrazione terzomondista, secondo la quale gli ebrei sarebbero solo dei colonizzatori stranieri in una terra che non gli apparterrebbe. Certo. E poi magari un po' più riguardo all'attualità, secondo te quali sono le fake news a tuo parere più gravi che stanno circolando, insomma, come stavamo dicendo, negli ultimi 3 anni, dal 7 ottobre in poi, riguardo magari quello che sta facendo il governo di Israele nei confronti sia di Gaza o anche più ultimamente del Libano, magari? Beh, una cosa grossa è che spesso si accusa Israele di essere stato lui a provocare le guerre in corso. Ricordo quando, non so, Marco Travaglio diceva che Israele ha scatenato una guerra su 7 fronti, quando in realtà è vero esattamente il contrario. Cioè l'Iran, che per decenni dopo la rivoluzione islamica ha foraggiato movimenti terroristici in tutto il Medio Oriente, Hamas a Gaza, Hezbollah in Libano, gli Houthi in Yemen, e tutto per fare una guerra per procura contro Israele, mandando avanti queste organizzazioni terroristiche senza sporcarsi le mani in prima persona. E dopo che Israele e gli Stati Uniti hanno mosso guerra all'Iran, ho visto un sacco di media occidentali invertire completamente la realtà, facendo sembrare che fosse Israele l'aggressore, quando dimenticavano tutti le migliaia, non solo il 7 ottobre, ma anche le migliaia di missili che per anni Hamas ha sparato da Gaza, che Hezbollah ha sparato migliaia di missili dal Libano e l'UNIFIL non ha fatto niente per impedirlo. E il fatto che come posso dire, sì, insomma, che si invertono un po' i ruoli di aggressore aggredito, per far sembrare che sia Israele il colpevole, quando si nasconde le colpe dell'asse sciita guidato dall'Iran. E ironicamente io, quando sono stato, non so, alle manifestazioni degli iraniani che protestavano contro il regime a Milano, nella comunità iraniana a Milano, paradossalmente ho visto molta più vicinanza a Israele da parte degli iraniani antiregime che da parte di tanti occidentali che si stanno bevendo un sacco di fake news su questo conflitto. Certo. Ma senti, volevo farti un'altra domanda, un po' che va al di là del tuo libro e del fact-checking vero e proprio. Io mi metto nei panni di una persona media che, insomma, l'italiano medio, l'utente medio, che apre i giornali, apre le pagine social e viene invaso da propaganda pro-Pal, diciamo, anti-Israele. Secondo te, con quali mezzi o attraverso quali mezzi dovrebbe informarsi una persona, l'utente medio? Se hai, al di là ovviamente di Radio Libertà e della lettura dei tuoi libri, come fa un utente medio a non cadere nella propaganda pro-Pal, secondo te? Quali mezzi dovrebbe utilizzare? Beh, innanzitutto diversificare le fonti, perché un grosso problema dei media italiani è che su questo argomento troppo spesso prendono per oro colato quello che dicono gli organi di organizzazioni terroristiche come il Ministero della Sanità di Hamas, oppure anche sull'Iran riprendono fonti legate al governo e quindi al regime. Oppure io ricordo anche un servizio del TG2 in Libano in cui intervistavano, gli unici libanesi che venivano intervistati erano quelli legati in qualche modo a Hezbollah. Io invece penso che gli italiani, la prima cosa che dovrebbero fare per informarsi bene su Israele sia innanzitutto chiudere i canali italiani e informarsi invece
sui giornali israeliani in inglese, che ce ne sono tanti, Ynet, Jerusalem Post, Times of Israel, oppure anche sui media ebraici americani come l'agenzia di stampa Jewish News Syndicate, e poi sull'Iran, invece di riprendere solo le fonti filo regime, a guardare anche i media legati ai dissidenti iraniani all'estero, alla diaspora iraniana all'estero, come Iran International o Hengau, e quindi sì, attingere di più a questi media che spesso vengono poco ripresi, nonostante anche tra di essi ci sia una forte eterogeneità di posizioni. Cioè in Israele hai tanti media con posizioni diverse, hai Israel Hayom o Makor Rishon, che sono giornali molto di destra, molto filogovernativi. Allo stesso tempo hai Times of Israel, che pur difendendo Israele però critica anche le scelte del governo quando lo ritiene opportuno, e così fa spesso anche Ynet, che smontare a editoriali come quelli di un editorialista che consiglio a tutti di leggere, che si chiama Ben-Dror Yemini, che sfata tutti i miti e le falsità che circolano su Israele, che alternano anche articoli che criticano anche il governo israeliano quando ritengono che sbaglia. Quindi c'è molta varietà di scelta, e secondo me gli italiani dovrebbero informarsi scegliere tra questi la fonte che gli aggrada di più, invece che informarsi sui media italiani, che salvo alcune eccezioni virtuose, come avete giustamente ricordato, tendono a dare un'immagine molto distorta della realtà. Perfetto, perfetto. Allora, a questo punto ringraziamo Nathan Greppi per essere stato con noi questa sera, e ovviamente rinnoviamo il nostro invito a comprare il suo ultimo libro, Fact Checking su Israele, così si chiama, giusto? Sì, Fact Checking su Israele. Perfetto, perfetto. Allora, grazie per essere stato con noi, Nathan. Appuntamento al prossimo libro, chiaramente. E direi adesso di andare con la prima canzone, i Led Zeppelin con la bellissima In the Evening.
E rieccoci su Radio Libertà con i Barbari Eleganti. Carletto, ma che stai combinando? Stai qui a fare il giro tondo. Sta a fare il giro tondo. Sono passato un attimo in Israele a salutare il nostro collega, adesso sono tornato qui con voi. Il nostro collega, cioè il talebano. No, Nathan. Ah, ok. Signori, allora, dai, vi introduco, visto che prima non c'è stato il tempo. Allora, Ma ci conoscono già, scusa. Ma è vero, adesso tiratevela un po' di meno, ci conoscono già. Allora, vabbè, Carletto ormai lo conosciamo, ma come stai, bro? Tutto a posto? Bene, come è andato questo weekend? Bene. Sì, Marco mi fa questa domanda in realtà, perché abbiamo avuto un weekend travagliato. Travagliato? Sì, travagliato, ma non parliamo di Marco. Ma perché non parliamo? Ma allora, travagliato, cioè... questa qui è dir poco, cioè direi che il cugino Marco ci ha dato dentro di brutto. Il cugino Marco ha spinto, ha avuto un piccolo blackout. No. Ha fatto proprio il cavallo. Qualcuno direbbe cavallo. Esatto. Cugino, vuoi dire cosa hai fatto questo giovedì? Ma niente, ci siamo divertiti tra amici. Non si può neanche andare... No. Siamo andati a ballare, ci siamo divertiti tra amici, insomma, in una serata molto divertente. E signor Berbero, bentornato. Che ci dice? Cos'è le successo negli ultimi mesi per tornare ai Barbari Eleganti? Allora, abbiamo avuto gli esami, ma la cosa più importante, tra 2 giorni dovrei avere l'esame importante che sarebbero le elezioni universitarie, quindi sono stato impegnato con le elezioni universitarie. Oggi è stato l'ultimo giorno, non dico molto l'ultimo altro. Giorno di campagna elettorale viene qui ai Barbari Eleganti. No, ormai è già finito, siamo in silenzio elettorale, infatti non mi pronuncerò di più. Io posso pronunciarmi. La campagna elettorale è finita. Votate a tic. Mi raccomando, basta, finito lo spot. Ma preparatevi a pagare il ma rimborso. sul ticket hai messo come, non so, come alle elezioni comunali che detto Franco, tu hai messo No. detto il Berbero Elegante. Atiquail. Prossimamente farò anche il Berbero Elegante. Il Berbero Elegante vestito bene, giacca e cravatta. Sì, no, senza Beh, giacca, oddio, solamente non senza sembra giacca e cravatta. No, vabbè, oggi sono infatti sportivo, scusa. io oggi gli ho fatto Ma anche io un piccolo appunto. io a differenza tua, io lavoro, cioè vado in giro. Vabbè, cazzo, ma fai l'universitario, ma Faccio cosa? l'università, io mi muovo da cima a fondo nell'università. Ma smettila. Cos'è che fai? Ma smettila. Avete detto cosa faccio in cima all'università? Beh, grazie, in statale ci sono 40.000 studenti, è ovvio che ti fai da cima a fondo. No, ma perché in fondo c'è una cosa Cosa c'è importante? Cosa c'è che io non conosco? C'è il bagno privé. C'è il bagno privé. E poi viene a dire a me il cavallo, la gintoneria e i weekend. Ma no. Cioè, cosa combinate in statale voi? No, non ha capito niente. Non è che spiega. No, non spiegare, meglio di no. No, signori, dobbiamo andare con le notizie, se no non inizia mai questa puntata. Nulla di osceno, tutto di fisiologico. Mamma stai mia. scherzando? Quando andavo io ai miei tempi alla statale era molto sceno quello che facevo, Vabbè, però... ma tu in statale andavi ai tempi della caduta del muro di Berlino, zio. Ma erano bei tempi quelli dove le frequentatrici dell'università di sinistra erano veramente di sinistra e erano veramente libertine, quindi ti potevi divertire a differenza di oggi. Loro sono così tanto pigri che là sono i cessi, cioè i cessi al quinto piano non riescono ad arrivarci, non vogliono manco arrivarci, rimangono sempre solamente al primo o al secondo. Signor Berbero, Wail, mi dica un motivo per cui uno studente dell'Università Statale di Milano dovrebbe... Ma chi se ne frega? Ma il silenzio elettorale non lo rispettano quelli per le elezioni politiche, ce ne deve fregare qualcosa dell'Università Statale di Milano. La Zarina cosa mi consiglia, Zarina? Parla o non parla? No, non consiglia niente. No. Secondo te perché dovrebbero votare? Parla a te che sei fuori. Allora, secondo me dovresti votare a Tic, un bravo ragazzo, si attiene, si è impegnato, si è sbattuto, ha un gran team, è berbero. È di destra, quindi ci sta tanta roba ed è elegante, bel ragazzo, anche però non mi piace, cioè, nel senso, sono etero, preferisci quelli non berberi magari? Le donne. C'è un po' di razzismo. No, le donne. Anche berberi, le donne. Lui si chiama Devi dirmi qualcosa, Carletto, pure. Dai, ci sta cazzo di... Ma quindi com'è andato il tuo weekend? È andato bene. Ti sei divertito? Sì. A parte qualche piccola parentesi di incoscienza. Fisiologica e incoscienza. Di incoscienza. Allora andiamo negli Stati Uniti. Tanto ormai tutte le settimane abbiamo notizie così. Allora, cugino, come si legge questo nome? Lorna sicuramente. E fin qua. Ah, giusto, come si legge questo nome? Lorna Agidini.
Sì, Ashdini? ma non è berbera sta cosa, scusami. Vabbè, arriva dagli Stati Uniti, ma per avere un cognome del genere sarà tua Secondo me è parente. iraniana, però non lo so. Sì, Parente, quindi... ma che sì, cosa? No, sto scherzando. Lorna Ashdini, dirigente di JP Morgan, Secondo nega... me comunque- no, però cazzo, Wail, io poi devo ritagliare la clip, non è che me la puoi, non è che me la puoi mandare a Secondo puttare me così, È Lorna Ashdini. Però Ok, ora, posso avere un po' di silenzio mentre leggo la notizia? Siamo a posto? Lorna Ashdini, Ashdini, dirigente di JP Morgan, nega le accuse di essere stata una schiava sessuale e le definisce inventate. Cugino, però qui noi dobbiamo specificare perché è tradotta da un sito inglese, quindi nega le accuse di, più che essere stata, di avere, aver avuto dei schiavi sessuali. Bene, rileggo la notizia per la terza volta. Lorna Ashdini, dirigente di JP Morgan, nega le accuse di aver avuto degli schiavi sessuali e le definisce inventate. A posto? Diamo le notizie come si Ok. deve. Noi siamo una radio seria. quindi. Un ex dipendente di JP Morgan ha presentato gravi accuse contro un alto dirigente, ma sia la banca che questa dirigente, Lorna Ashdini, negano le affermazioni e un'indagine interna non ha trovato prove a sostegno. Allora, Lorna Ashdini ha fermamente negato le accuse mosse contro di lei in una causa di alto profilo intentata questa settimana da un ex collega di JP Morgan, affermando di non aver mai tenuto alcuna condotta inappropriata e di non aver mai nemmeno visitato il luogo in cui si sarebbe verificato il presunto incidente. La causa accusa verso Ashdini, una direttrice esecutiva di 37 anni del team di finanza strutturata di JP Morgan, l'accusa è di aver sottoposto il querelante ad abusi, tra cui l'avergli somministrato sostanze come Rohypnol e Viagra e di averlo minacciato di non pagargli il bonus se non avesse assecondato le sue richieste sessuali. Ora, signori... Cioè, il tuo capo viene da te e ti dice: mi scopi e non ti do il bonus, e tu lo denunci. Sì. Ma raga, viviamo in un mondo assurdo, cioè posso E dirlo. in più ti deve anche drogare. Cosa ridi te? Cosa ridi? No, cioè, ride, però io sono serio, cioè, ma come stai? Non Cioè, abbiamo una foto no, ma di scusa, Gigi, allora... cazzo si chiama? Sì, dici perché per dire di no, evidentemente. Cioè, o sembra la... No, ed è pure una bella donna, lei? insomma. Sì, bionda, bianca. No, vabbè. Ariana. Cioè, siamo arrivati al punto in cui in cui la datrice di lavoro viene da te, ti dice, senti, lo vuoi il bonus? Dobbiamo andare a letto insieme. Tu le dici di no e lei ti droga e abusa su di te e abusa di te e tu poi la denunci. Ora, io non vorrei fare la solita distinzione maschilista del però, se lo fa un uomo è così, se lo fa una donna allora va bene, siamo tutti maschi e siamo tutti dei bei maschioni, quindi se le donne abusano di noi ci va bene, se gli uomini abusano... Allora, l'abuso non va bene mai, questo deve essere messo agli atti. Mai, però bisogna anche ricordare che si è uomini. Cioè, no! A un certo punto... Cugino. No, ma guarda, noi ci dissociamo ovviamente. Bibi Netanyahu che mi ha appena contattato a livello telepatico, mi dice di dire che questo qui è assolutamente qualcosa di vergognoso, che nei paesi civili occidentali lo stupro non è mai accettato ed è anche qualcosa se fatto di... dalle donne sugli uomini. Anche belle donne sugli uomini. Ma uno può dire di no, cioè non... magari uno Secondo può me lei non si piacere. è ripreso dal weekend. Lei non si è ripreso, è ancora sotto effetto di sostanza. No, secondo me lui sperava che ci fosse questa Lorna Ashdini durante il weekend, che gli facesse... hai visto? Signor Berbero, lei in un minuto prima di andare in pubblicità, guarda, che ne pensa? In un minuto direi, ci stiamo lamentando tantissimo della Minetti, ma qua Minetti mettiti da parte proprio, una roba, una roba sì. incredibile. Cioè, noi viviamo nel Ben Godi praticamente, se in America succedono queste robe qua, ma aiutiamo... E quindi tu auspicheresti anche una roba del genere per l'Italia? No, santifichiamo la Minetti, perché... Santifichiamo la Minetti. Abbiamo il Presidente della Repubblica che tra un po' la nomina Cavaliere del Lavoro. Hai visto Lercio? Sì, infatti. Cavaliere del Lavoro, del più vecchio lavoro. Se nel mondo lavoro. pullano queste Asdini qua, cioè la Minetti è una santa. No, fermi, però le accuse non sono vere. Assolutamente il bambino esiste, la Minetti aveva assolutamente ragione.
Quindi non attacchiamo Sì, ma Nicole non è Minetti che- e il Lovo, non è il che la Lovo Minetti is prima life. non facesse cose strane. Adesso Quello non sta a noi deciderlo, non sta a noi deciderlo. Erano Non è il nostro consenzienti. potere. Viva il berlusconismo. Signori, dobbiamo andare con un po' di pubblicità e poi Raffaella Carrà con Satana. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Radio Libertà, in un mondo in cui i mezzi di informazione vanno verso una sola voce, una radio che di voci vuole averne tante. Satana di vanità, anima di falsità. Satana ti sognerò, Satana mi pentirò. Satana dagli occhi blu, truccami come vuoi tu. Satana volgarità, Satana fatalità. Portami all'inferno, pago per amore, lascio tutto e vengo via con te. Vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar. Vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar. Magica divinità, livido di libertà, anima senza pietà, lasciami per carità. Portami all'inferno, pago per amore, lascio tutto e vengo via con te. Vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar. Vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar. Vamos a
Rieccoci su Radio Libertà con i Barbari Eleganti dopo Raffaella Carrà con Satana, cugino, dopo le accuse di satanismo che ti sono state rivolte. Infatti d'ora in poi mi farò chiamare appunto o l'oracolo o il piccolo Satana per chi vuole intendere intenda, oppure l'anticristo. Se volete ho fatto pure scusa, ma come fa una persona di fede ebraica come te ad essere l'anticristo? Ma non solo di fede ebraica, ma il portavoce. Ma il portavoce. Infatti ho realizzato anche questo. No, questo non lo facciamo vedere. Questo lo facciamo vedere. Ci ha messo così tanto. Ci dicono dalla regia che dovremmo avere una chiamata. Buonasera. Buonasera come sempre. Oh, bentornato Riccardo, meno male che c'è lei. Ci dica. Allora, niente, in questa settimana c'è stata una raccolta firme, se avete saputo. Sì? Perché intendono fare un referendum, un nuovo referendum per quanto riguarda i finanziamenti pubblici sulle testate giornalistiche. Ecco qua. Pronto? Sì. Ecco, insomma, stavo dicendo che appunto vogliono fare questo nuovo referendum. Beh, capito, sui finanziamenti pubblici ai giornali. Il Movimento Italiano è favorevole o contrario? Allora, il movimento Italia in Movimento allora, in questo caso dice una cosa. Sì. Che questa legge non si deve applicare solamente a quotidiani di destra, che in questo caso sono il Giornale, il Tempo, Radio Libertà. ma ovviamente a giornali anche a giornali di sinistra, in questo caso la Repubblica. Vabbè, senza fare nomi, non dobbiamo per forza fare nomi e rischiare querele. Comunque è chiarissimo, quindi no al finanziamento pubblico ai giornali, sia a quelli di centrodestra che a quelli di centrosinistra, insomma, senza distinzioni. Senza fare distinzione sia a giornali di destra e soprattutto a giornali di sinistra. Ecco. Perfetto, mi sembra chiarissimo. Allora, ci dicono dalla regia che dovremmo avere un'altra chiamata. Buonasera. Sì, buonasera, sono Giampaolo Bernasconi da Palopio. Bentornato Giampaolo. Buonasera. Come state? Non c'è male, grazie. Lei? Se mi dite dai, comunque il mio titolo è dottore, voi mi date sempre del signore, ma il mio titolo è dottore. Va bene, dottor Giampaolo. Chiamatevi pure Giampaolo, non dite né signore né dottore, ma se dovete darmi un titolo proprio, non datemi signore, ma datemi dottore. No, ma fa... Diciamo che tiriamo avanti, tiriamo innanzi, detto il lombardo. Sentite, io volevo dire una cosa sul discorso, su Israele io ho già parlato abbastanza, ho un canale YouTube, ho un blog, andatevelo a vedere, quindi sono d'accordo con la persona che ha chiamato prima. Tra l'altro c'è un altro sito che lui non ha menzionato, molto importante in inglese, che è frontpagemag.com, se volete proprio andare a vedere. Ok. Secondo me. Comunque volevo dire una cosa su 'ndrangheta, mafia e camorra. Non che io non abbia avuto problemi con loro, perché ce li ho avuti, però volevo dire che volevo spezzare una lancia in loro favore, nel senso che, in questo senso, senza sdoganare mafia, 'ndrangheta e camorra, volevo dire che comunque hanno una funzione di reazione a uno Stato che spesso è uno Stato canaglia, come aveva scritto già Piero Stellino. Non so se lo conoscete, Piero Stellino, il giornalista. No, ma questo pensiero l'ho già sentito, comunque. Piero Stellino era un giornalista che scriveva quando era vivo Berlusconi sul giornale di Berlusconi, aveva scritto un libro, Lo Stato Canaglia. Sì. E allora volevo spezzare questa lancia in favore della mafia come reazione a uno Stato canaglia. Penso sia, scusi se le interrompo, penso sia la prima volta che sento qualcuno dire spezzo una lancia in favore della mafia. Beh, effettivamente è un po' insolito come pensiero, però ha un suo senso, No, ma nel senso di reazione a uno Stato che spesso è canaglia, perché io ho avuto problemi sia con la mafia che con lo Stato, quindi su un doppio fronte. Esatto, e se mi consente la battuta, con chi dei due si è trovato peggio? Con chi ha preferito combattere, Stato o mafia? Ma secondo me è peggio la mafia. Meno male. No, secondo me è peggio la mafia dello Stato. Comunque ho avuto problemi anche con lo Stato.
Comunque volevo dire che comandate i magistrati di Como, tra l'altro la mafia, l''ndrangheta e la Camorra fanno anche dal welfare state alla povera gente del sud Italia. E poi concludevo una cosa contro i 5 Stelle. Ma prego, I 5 Stelle sono il peggio che c'è in giro. Tra l'altro c'è un inserto del Fatto Quotidiano del venerdì 17 ottobre del 2025 che parlava della 'ndrangheta in provincia di Como, però sti furboni dei 5 Stelle hanno parlato di Gianluca Rinaldini. Voi lo conoscete Gianluca Rinaldini? Non ho il piacere. Cugino di Marco. Vabbè, è un tizio che era in regione 15 anni fa che abita qua a Faloppio. Solo che parlano di Gianluca Rinaldini, parlano dell''ndrangheta a Como, ma non fanno mai il nome di Faloppio perché Faloppio e il dottor Giampaolo Bernasconi non esistono. Grazie e buona continuazione. Siete sempre molto interessanti. Grazie dottor Giampaolo. Beh, interessante. Interessante. Un punto di vista nuovo anche oggi. Bene. Dire, ottimo. Bene. Lei, signor Berbero, che ne pensa? Cioè, secondo lei la mafia potrebbe avere una lancia spezzata? Una lancia spezzata? Nel 2026 no. Nel 2025 sì. No, ma manco nel 2025. Magari ai tempi dei Borboni, sì. Quando esiste... basta, cioè l'epoca del brigantinaggio legittimo. Ma manco quello, cioè poteva avere un senso filosofico ai tempi di romanticismo, ma finita lì. Uomo d'onore. Sono d'accordo. Sì, queste stronzate. Allora, bene, adesso però però una lancia velocissima al signor Giampaolo perché effettivamente al dottor Giampaolo perché effettivamente dove manca però lo Stato e se non c'è lo Stato prolifera qualcos'altro, quindi il problema soprattutto sistemico al sud è che lo Stato non dovrebbe essere solamente un vessatorio e quindi solo prendere, ma anche a dare più risposte concrete ai cittadini se vuoi sconfiggere il fenomeno della mafia. Bene, ma direi di chiudere questo argomento anche abbastanza grottesco e andare solo direi. E unicamente con le notizie perché manca un quarto d'ora alla fine della puntata, quindi direi di andare con le notizie. Allora, carta d'identità troppo falsa per essere reato. L'imputato è assolto, non avrebbe ingannato nessuno. L'uomo ha confessato di aver comprato la carta d'identità in provincia di Napoli, ma questo è un dettaglio che potevamo anche non dare perché tanto assolutamente irrilevante. O no? Pensavo che desse per scontato. Interpretato male. Signor Berbero? Ma guarda, qua... È ironica la cosa, eh? No, secondo me dal punto di vista giuridico non hanno voluto colpire... ma chi se ne frega del punto di vista giuridico? Ascolta, ma mi ospiti, adesso devi ascoltarmi. No, la prego. Non hanno voluto colpire il consumatore, ma direttamente colui che ha fatto la cosa, quindi potrebbe avere senso la soluzione del tizio che l'ha comprata e basta. Possiamo dire che dovrebbero farlo anche con la droga, però, questo ragionamento. No, non ho capito, compro una pistola, la pistola è falsa, ti sparo, la pistola non spara perché è falsa, non arresti me, ma arresti quello che ha fatto. No, beh, quella è un'altra roba ancora, che lì cazzo? È detenzione di arma senza porto d'armi. Vabbè, ma senza dare nel e causa danni effettivamente alle persone. Una carta d'identità oppure vabbè, il ma consumo... comunque il reato è, cioè il giudice ha detto, va, finiamo sui giornali oggi, cazzo. È stato assolto. E appunto, dico. Comunque è sostituzione di persona, però. Quello sicuro. No, ma senza dare nel coso giuridico specifico, infatti, cioè abbastanza la palissiano infatti, che sia raga. Cioè, ma no, la verità è una è molto semplice. La verità è una è molto semplice. Siccome nella ridente città di Napoli sono dei professionisti e se devono fare il falso di una carta d'identità la fanno bene perché non sono persone sprovvedute, cioè quando fanno queste cose la fanno bene. Il giudice ha ritenuto che questo qui non poteva essere un professionista perché un professionista a Napoli non fa un lavoro del genere, non fa un lavoro così scadente. Ma tra l'altro leggiamo meglio una notizia: una carta d'identità troppo falsa per essere un reato è successo a Bolzano, dove un uomo ha presentato il proprio documento contraffatto allo sportello delle poste. La copia si è rivelata però così scadente da non subire alcuna conseguenza legale. È bellissimo, però è bellissimo. E una volta arrivati gli agenti della polizia, l'uomo ha confessato di avere un documento che il documento fosse falso e di averlo comprato in provincia di Napoli. Successivamente è stato denunciato, ma il tribunale di Bolzano ha deciso di archiviare il caso. Il motivo è la fin troppo bassa qualità del falso che non avrebbe potuto mai ingannare nessuno. Cioè, come se io avessi detto, tu sei talmente scemo che non ha senso neanche punirti per quanto sei scemo. Esatto. È che nel diritto penale dovrebbe esserci un postulato simile, sì. Anche lì comunque la cosa non è che cambia di molto perché di solito la pubblica amministrazione non trovi di gente di Bolzano di solito. È vero,
quindi è molto probabile che i giudici e quelli della volante potessero essere effettivamente napoletani. Non ha riconosciuto il marchio di casa, secondo me. Una roba Esatto. Era un falso del falso. Falso del Non falso. hanno visto la qualità del prodotto reale. Allora con il grana, minchia. Signori, vi è mai capitato di incappare nell'utilizzo di documenti falsi? Sì. Ah, così tranquillamente, cioè, senza neanche girarci intorno. Che è successo? No. Ma direi, Ma voi a dire cazzo, a 16 anni quando dovevate bere, cos'è che facevate? Comprava qualcun altro per me, scusa. Oppure No, nessuno. io avevo Ma tanto il chi falsino. chiedeva la carta d'identità, Io scusa. avevo il falsino. Ma scusa, in Italia chi chiede la carta? Ma cartacea, non quella elettronica, quando era ancora. No, la foto sul telefono, tipo con Ah, la Canva, foto della la carta modificate. d'identità. Ah, ok. Signori della questura, tranquilli. Infatti, Il reato. Mi raccomando, ormai sono maggiore Cos'è caduto in prescrizione? Non credo. Infatti. Allora, andiamo avanti, signori. Allora, ecco quello che nessun uomo vorrebbe mai subire. In ospedale per un intervento alla cistifellea, ma gli fanno una vasectomia. Aia! Allora, io ho una lacuna informativa. Cos'è la cistifellea? Infatti, voglio leggere l'articolo. Prego. Allora. L'uomo argentino non poteva credere a quanto gli è successo. Si è infatti sottoposto a quello che pensava fosse un intervento chirurgico alla cistifellea, quindi all'intestino, per poi scoprire che i medici gli hanno invece eseguito una vasectomia. E qua non dice cos'è la vasectomia, cos'è gli hanno tirato fuori La vasectomia non è quello che la prostata, cos'è? Rientri, diciamo, nel quello che alcuni definiscono il buco d'uscita è diventato anche il buco di entrata in questo caso. Sì. La cosa che diceva Zalone nell'ultimo film. Insomma. No, quella è un'altra cosa. Vabbè. Il tipo di intervento. E qua bisogna sapere cosa è bene la vasectomia. Siamo in difficoltà nera questa roba. Allora, non è per essere, non è che sia un esperto. Ce l'ha spiegato dalla regia. No, ma minchia, la regia lo dice come se fosse una cosa banalissima. Ma signori, non si è sentito? Allora, la regia ha detto ti chiudono i tubi e non escono più gli spermatozoi. Mi fa morire questa cosa di Carletto e il signor Berbero che scoprono in diretta radio che cos'è la vasectomia. E per questo ho detto aia. È normale che non le sappia queste cose. No, cioè, Ma poi non è normale che tu non le sappia. Voi? Zio, a 20 anni uno dovrebbe sapere cos'è la vasectomia. No. Questo si è sentito, spero. Ma no, ma regia, ma quando intervieni in diretta lo devono sentire tutti, non solo noi. Allora, chiesto, Carletto, tu sai cos'è la prostata? E lui giustamente ha detto di no. No, sai cos'è o ce l'hai? Ah, no. Non sai di averla. No, ho la tuba di Falloppio io. In provincia di Como. Come il dottor Giampaolo. Ma insomma, quindi dovevano fargli smettere di procreare, gli hanno infilato. Dovevano fargli un intervento all'intestino. Alla cistifellea. Perché parlavamo di... E lo hanno reso sterile praticamente. No! Ma non vieni qua che non ti si vede. Non aveva capito lui. E per questo non avevate avuto la reazione. No, ragazzi, non sapevo come gestire. Ma bro, ma se ti succedesse una roba del genere, come cosa la prenderesti? Male, zio. Cioè, ho pensato all'estremo gesto. No, vabbè, ma mi sembra esagerato, dai. L'estremo gesto lo si pensa per altre cose, dai, questo qui è quasi un favore che ti viene fatto. Si è sterilizzato. Ma quantomeno esatto. No, però vieni sterilizzato. Ma non è che scusami, stai sempre dalla regia perché mi sembra quella più intelligente qua dentro. Ma funge o non funge? Cioè, nel senso... No, poi l'organo funge. L'organo funge tutto, solo che i semini non escono più e quindi non puoi avere bimbi. Ma quindi non esce neanche niente, però, cioè, perdona. Beh, adesso mi stai chiedendo un po' troppo. Sì, no, vabbè. Siamo in argomento. Esplorando il corpo umano con i barbari legati. Quest'ultimo intervento si è sentito, vero? Ok, almeno questo. No, funge, quindi vabbè. Cioè, in pratica... Cazzo, geniale. Si può vivere, però ti faccio un risarcimento milionario, cazzo, una roba, cioè, una scusa. Ma in realtà per togliere la possibilità di avere figli, in realtà è un bel vantaggio economico, quindi
ti hanno fatto un favore, effettivamente. Non me lo dire questa voce, però. Effettivamente ti hanno fatto un favore. Cioè... Sì, no, lui è come l'altro che difende i mafiosi. Cioè, scusa, ma ci sono delle sincronie. Ma sono dati di fatto. Ma che allora, chiudiamo l'argomento per andare a scuola, perché è il caso che tutti noi andiamo a scuola, che torniamo a scuola. Lei deve venire un po' più in qua, però. Sì, vabbè. Allora, Fa come maestri, vieni qua. esatto, torniamo a scuola. Da quanto tempo non andiamo a scuola, signori? Noi saranno 4-5 anni, il cugino da 20-25. Allora, prof, quanto deve essere lungo il riassunto? E la supplente taglia una ciocca di capelli a 2 alunne davanti a tutti. Crisi, Ma io davvero dopo oggi mi sono accorto che la rovina della mia carriera politica nell'università sta qua con voi. Politica nell'università. Scusi, metta il gomito così. Metti il gomito. Esatto, cioè il problema è che tu te ne sei accorto solo ora. Era abbastanza evidente. Era ancora accettabile prima, ma dopo per rovinarla oggi, deve prima esistere. sennò... me la sono rovinata in anticipo. Allora, il gesto della docente durante una lezione in una classe terza della scuola Bellini di Mestre. La scuola ha avviato un'indagine interna dopo la protesta dei genitori. L'insegnante: ho esagerato, ma volevo farmi capire meglio. Cioè, ma vi ricordate quando andavamo a scuola e mancava un prof e veniva il supplente? Chiaramente tutti lo prendevamo per il culo, perché noi eravamo giovani, stupidi, non avevamo voglia di far lezione, quindi il primo cristiano che entrava... No, vabbè, ucciso, mi sono un po' esagerato, però... Sì, mi ricordo che una volta, quando andavo a scuola, in seconda superiore, io e i miei compagni avevamo messo tipo i banchi all'inizio fuori dalla porta per impedirgli l'ingresso. Questo non riusciva ad entrare, era corso a chiamare la preside. Arriva la preside, i banchi tutti a posto, noi lì belli così. No, prof, cosa dice? Si è inventato tutto. E l'abbiamo fatto passare per pazzo. Lei è pazzo. Quindi io immagino che un supplente, dopo tanti soprusi da parte dei ragazzi, arrivi all'esasperazione e si metta addirittura a tagliare ciocche di capelli agli alunni. In questo caso, però, secondo voi è o non è giustificato? Però manca un po' di contesto. Non ti preoccupare, quando si legge una notizia in questo paese non serve il Ma tu contesto. sei a Radio Libertà, non so se l'hai ancora capito. Il contesto, tutto... No, allora, diciamo, in linea generale forse due sbagliare a meglio, cioè educano di più e traumatizzano di meno. No, sbaglio, regia, sbaglio. Dopo essere stati vessati, cioè, mettetevi nei panni dei supplenti. Questi supplenti vengono vessati da sti ragazzi, che ovviamente li trattano male, come è giusto che sia, d'altronde. Funziona così. Cioè, funziona così, sei supplente, devi essere trattato male, non puoi pensare di essere trattato bene dagli alunni. Mi dissocio. Ma dai, quando andavi alle superiori trattavi bene i supplenti, li prendevi sul serio, ti alzavi quando entravano? No. Sì. Sei in riflessione o no? Dai. Sì. Dai, smettila, non ci crede. Cugino, tu che sei di un'altra generazione. No, cugino, io ti posso dire che non l'abbiamo fatto con i supplenti, anche perché abbiamo avuto una supplente alla gita a Barcellona ed è stato meraviglioso, perché lei se n'è sbattuta totalmente il cazzo, ha detto io me ne sto chiusa in camera, voi fate quello che volete, e ci ha lasciato fare quel cavolo che volevamo a Barcellona. Però l'abbiamo fatto con il professore di diritto, che è stato incollato alla sedia, quel poveraccio è stato messo la colla sulla sedia. Oltretutto aveva quei pantaloni tipo quella lana, flanella, velcro, ecco, esatto, che sono rimasti cioè che sono staccati al contatto con la colla. È bello che lui non si cambiava i vestiti, quindi per un mese è andato avanti a portare questi pantaloni tutti rovinati dietro. Magari non lo sapeva nemmeno. No, lo sapeva, però era molto tirchio, quindi... Ma secondo te, cugino, un professore che viene trattato così dai suoi alunni può essere giustificato nel fatto che a un certo punto gli parte l'embolo e si mette a tagliare le ciocche di capelli? Ma per i supplenti forse sì, per quel professore di diritto direi anche no, dato che non mi stava particolarmente simpatico. Ogni lunedì era per aver manifestato le mie idee, diciamo, più vicine al centrodestra, era le donne, sei tornato dal weekend col bunga bunga con Silvio, quindi... ma magari zio. Infatti, cioè, quindi non c'era particolare simpatia. Ennesima dimostrazione che a quelli di sinistra non piace scopare.
Ma no, ma sono un po' noiosi quelli di sinistra, lo sai. Io i giovani, quelli adulti sì, sono un po' Però zio, sei in radio, quando parli ti devi mettere il microfono in bocca. I giovani di sinistra sono parecchio, sai, sanno parecchio come divertirsi. Ecco. Gli adulti per niente, però. A parte quello che ha fatto tu, non c'eri, è vero. A parte quello che ha fatto l'altra volta la roba su Pornhub. Sì. Il tipo che si è candidato. Quello delle Marche. Capi, quel voncione No, quello lì. di Chieti, Quello sì. di Chieti, bravo, del PD bravo, che ha bravo. fatto campagna Comunque, elettorale su dovremmo Pornhub. quando ci saranno le elezioni, dovremmo fare la notizia su quanti voti ha preso e quanti di questi È vero. voti statisticamente arrivano da Pornhub. È vero, molto interessante. Quindi signori, Molto interessante. quindi signori, in definitiva, ha fatto bene o non ha fatto bene a tagliare queste ciocche? No, ha fatto male, violenza deve essere fisica per me. Cioè la violenza non deve essere... No, scherzando, dai, giuro. No, tu maci, come cazzo fai? Questi hanno 15 anni, 16 anni, dai. Classe terza, chiami i genitori, classe gli terza, dici- quindi hanno 16 anni. 16 anni, chiami la madre, chiami il padre, dici, senti tuo figlio è una bestia, vienitela a pigliare che sono piglio, cioè. Ci sono altri modi. per Ma magari i pigliare, genitori. E chiami i carabinieri, che cazzo Ma ci sono? ma i carabinieri se lo appuntano sulla loro macchina da scrivere invisibile. No, ma aspetti un attimo. Tipo. Voglio vedere se non ammazza, ti suicida, cioè cosa devi fare? Signori, Qualcosa dovrai- è tardissimo, dobbiamo salutare. Ringraziamo il signor Berbero per essere stato con noi. Grazie mille anche a te, sempre un dispiacere. essere Sempre qui un con dispiacere, voi. sei divertito? Sì. Lo abbiamo notato. Anch'io. Signori, è tardissimo, io ringrazio la redazione di Radio Libertà per non averci ancora cancellato il programma. Oggi più che mai, nonostante come si dice, l'elogio della violenza, della mafia e dello Stato di Israele. Ma infatti secondo me da oggi in poi lo chiudono il programma, perché... Lo speriamo. Vi diamo infatti. appuntamento a settimana prossima. A settimana prossima e come sempre amici, viva i piedi! Stai ascoltando